Affrontiamo ora due importanti teoremi che caratterizzano la divisione tra polinomi. Uno è il teorema d'Arresto, lo troviamo a pagina 315 del libro, l'altro è il teorema di Ruffini, che lo troviamo a pagina 316 del libro. Affrontiamo prima il teorema d'Arresto. Come esempio facciamo la divisione tra il polinomio 4x alla terza meno 5x più 6 e il binomio x più 1. Notiamo che il binomio x più 1 è proprio nella forma x meno a. È un binomio di primo grado, quindi con due termini, va bene? È un termine noto, nella forma x meno a, dove a è uguale a meno 1. Difatti se sostituite con a il termine meno 1, meno per meno fa proprio più 1. Va bene? Proviamo a eseguire questa divisione con la regola di Ruffini. La prima cosa da fare però è eseguire il completamento del polinomio dividendo andando ad aggiungere il termine di secondo grado con il coefficiente 0. Quindi cosa otteniamo? 4x alla terza più 0x alla seconda meno 5x più 6. La regola di Ruffini prevede che andiamo a sistemare tutti i coefficienti tranne il termine noto tra due righe verticali. Il termine noto lo mettiamo a destra della riga verticale di destra. Va bene? Il valore di a, d'accordo? Lo portiamo qua a sinistra di questa riga verticale. Partiamo quindi con la regola. Trascino il più 4 qua sotto sulla riga del quoziente dove leggerò il quoziente, eseguo la moltiplicazione più 4 per meno 1 e ottengo meno 4. 0 più meno 4 cosa fa? Mi dà appunto meno 4. Eseguo di nuovo la moltiplicazione, meno 4 per meno 1 e ottengo più 4. Verticalmente meno 5 più 4 ottengo meno 1. Eseguo un'altra volta la moltiplicazione, meno 1 per meno 1 fa più 1, più 6 più 1 fa 7, quindi ho un resto R di x che è diverso da 0. Faccio notare come la regola di Ruffini preveda che verticalmente eseguiamo le addizioni, qua non c'è niente, c'è 0 praticamente nell'addizione, quindi più 4 più 0 fa più 4, mentre in diagonale eseguiamo le moltiplicazioni. Meno 4 per meno 1 fa più 4, poi quando siamo qua meno 1 per meno 1 fa più 1, eccetera, eccetera. Ottengo il polinomio quoziente 4x alla seconda meno 4x meno 1. Va bene? Quello che mi interessa adesso è concentrarmi sul polinomio a di x, cioè sul polinomio dividendo. Cioè 4x alla terza meno 5x più 6. Facciamo questo tentativo. Proviamo a inserire al posto di x, va bene, il termine noto del binomio divisore nella forma appunto meno a, d'accordo? Quindi al posto di x cosa mettiamo? Mettiamo l'opposto del termine noto del divisore, quindi meno 1, d'accordo? Perché a è proprio uguale a meno 1, cioè il valore che mettiamo nella regola di Ruffini è l'opposto del termine noto del divisore. Se inseriamo meno 1 al posto di x e andiamo a fare i calcoli, vedete, quindi andiamo a calcolare andiamo a determinare quello che si chiama il polinomio dividendo, va bene, calcolato nel suo valore con x uguale ad a, quindi noi stiamo calcolando il valore del polinomio dividendo per x uguale ad a. 4 per meno 1 alla terza fa meno 4, meno 5 per più 1 fa più 5, più 6, 5 più 6 fa 11, 11 meno 4 fa più 7. Questo numero l'ho già visto da qualche parte, certo, è proprio il resto della divisione, ok, tra il polinomio a di x e il binomio b di x nella forma x meno a. Ecco quindi che è servito su un piatto d'argento il teorema d'Arresto. Data la divisione per il
polinomio di x per il binomio x meno a, senza eseguire la divisione possiamo subito calcolare quello che è il resto di questa divisione. Il resto di questa divisione noi lo troviamo trovando il valore dell'espressione letterale, ok, che caratterizza il polinomio di x per x uguale appunto ad a. Va bene? Questo è il nostro teorema del resto. Come si fa a dimostrare il teorema del resto? Semplicissimo, basta andare a sfruttare il teorema della divisione euclidea. Noi sappiamo che a di x è uguale a b di x, per cui di x più r di x, cosa che abbiamo già visto, ma b di x cos'è che è? È proprio x meno a, è il nostro divisore nella forma x meno a, va bene? Adesso nel secondo passaggio al posto di x sostituiamo quello che è il valore di a, va bene? Il termine noto del divisore, quindi calcoliamo a di a, va bene? Sostituiamo che qua al posto della x a, e cosa otteniamo? Otteniamo che a meno a diventa un termine nullo, va bene? Un numero meno se stesso in matematica è uguale a 0, quindi per la legge dell'annullamento del prodotto tutto questo termine diventa 0, quindi a di a è uguale a r di x, va bene? Quindi il valore del polinomio dividendo calcolato in x uguale ad a è proprio uguale al resto della divisione tra a di x e x meno a. Questo dice il teorema del resto, va bene? Lo abbiamo visto anche con l'esempio numerico, va bene? Possiamo ora passare a quello che è il teorema di Ruffini, che si appoggia al teorema del resto, perché fissato il fatto che il resto lo posso calcolare andando a sostituire al polinomio dividendo al posto di x il valore di a, va bene? Io ho che in questo caso abbiamo visto che il resto è uguale a 7, cioè a di a è uguale a 7, ma nel caso in cui a di a fosse uguale a 0, va bene, dato che a di a è uguale a r di x, anche r di x è uguale a 0, anche il resto della divisione è uguale a 0. Quando in una divisione il resto è uguale a 0, significa che il dividendo è divisibile per il divisore, cioè in questo caso a di x è divisibile per il binomio x meno a. Ecco quindi sviluppato il teorema di Ruffini a pagina 316 del libro, che dice quanto segue: un polinomio a di x è divisibile per x meno a, quindi per il binomio nella forma x meno a, se e soltanto se a di a è uguale a 0. Perché? Perché se a di a è uguale a 0, anche il resto è uguale a 0, e questo è un criterio base per la divisibilità tra un dividendo e un divisore. Va bene? Facciamo questo esempio. Andiamo a vedere se il polinomio a di x, 2x alla terza più x alla seconda meno 5x più 2, è divisibile per il binomio x meno 1. Cosa facciamo? Andiamo a sostituire l'opposto del termine noto nel polinomio, cioè calcoliamo a di 1. A di 1 cosa è uguale? 2 per 1 alla terza più 1 alla seconda meno 5 per 1 più 2, che è proprio uguale a 0. La risposta quindi è positiva, va bene? Il polinomio a di x è proprio divisibile per x meno 1. Ci tengo tantissimo a precisare che quando faremo la scomposizione in fattori si dovrà per tentativi andare a valutare la divisibilità del polinomio da scomporre per dei binomi divisori. Va bene? Questi binomi divisori li andiamo a cercare sui divisori del termine noto. Mi spiego. Voglio andare a vedere per quali binomi è divisibile il polinomio a di x uguale 2x alla terza più x alla seconda meno 5x
più 2. Come faccio a vederlo? Prendo il mio termine noto, va bene, e vado a elencare tutti i divisori del termine noto. Quali sono i divisori di più 2? Sono più 2, meno 2, più 1 e meno 1. Benissimo, per andare a vedere per quali binomi è divisibile la di x, vado di volta in volta a sostituire dentro a di x il termine x uguale meno 1, x uguale più 1, x uguale meno 2 e x uguale più 2, cioè i divisori del termine noto. Va bene? Se vado, come in quel caso, a sostituire al posto di x più 1 e trovo che a di 1 è uguale a 0, significa che questo polinomio è divisibile per x meno 1. E quindi cosa posso fare? Posso eseguire la mia griglia di Ruffini, va bene? La eseguiamo, quindi andiamo a mettere i vari coefficienti della griglia di Ruffini, nella regoletta di Ruffini, meno 5 più 2 delle righe verticali, questi qua. Andiamo a vedere qual è il polinomio quoziente, va bene? Quindi scriviamo qui più 1, tiriamo giù il più 2 per più 1 fa più 2, più 1 più 2 verticale faccio le somme più 3 per più 1 fa più 3, meno 5 più 3 fa meno 2, meno 2 per più 1 fa meno 2, più 2 meno 2 fa proprio 0. Il polinomio quoziente cos'è che è? Q di x è uguale a più 2 x alla seconda più 3x meno 2. Ricordo che il polinomio è del terzo grado. Se andiamo a dividere, va bene, per b di x è uguale a x meno 1, cioè un binomio di primo grado, otterremo che cosa? 3 meno 1, terzo grado, meno primo grado, otterremo un polinomio di secondo grado. E quindi cosa abbiamo ottenuto qua? Abbiamo ottenuto che 2x alla terza più x alla seconda meno 5x più 2 lo abbiamo praticamente scomposto in fattori, perché grazie al teorema della divisione euclideana vediamo come prodotto tra, questo qua è di x, come prodotto tra q di x per b di x, cioè tra 2x alla seconda più 3x meno 2 che moltiplica che cosa? X meno 1. Quindi vediamo che il teorema di Ruffini, che prende ausilio dal teorema d'arresto, è un ottimo teorema per scomporre in fattori. Va bene? Abbiamo uno strumento estremamente potente per andare a scomporre in fattori polinomi anche abbastanza complessi. D'accordo? Ultimo argomentino, sempre sulle scomposizioni in fattori, che affronteremo successivamente a questo argomento di polinomi, è la scomposizione di due binomi particolari, che sono la somma e la differenza di cubi. Siamo a pagina 317 del libro di testo. Va bene? Andiamo a vedere cosa significa scomporre una differenza di cubi. Consideriamo il binomio dividendo a di x come
differenza tra x alla terza e a alla terza. Attenzione che a alla terza, d'accordo, è un cubo dove a alla base può essere appunto un numero reale qualsiasi. Va bene? Se noi andiamo a sostituire al valore di x il numero a, cosa otteniamo? Otteniamo che a alla terza, guardate, meno a alla terza è uguale a 0. Quindi questo binomio è divisibile, per il teorema di Ruffini, per x meno a. Significa quindi che adesso possiamo applicare la regola di Ruffini e andare a vedere cosa significa dividere x alla terza meno a alla terza per il binomio x meno a. Anzitutto, questo polinomio x alla terza meno a alla terza lo dobbiamo completare. Meno a alla terza è ovviamente il termine noto, x alla terza ha coefficiente 1, però qua in mezzo manca il termine di secondo grado e il termine di primo grado, che indicheremo con coefficienti ovviamente 0. Va bene? Qua sotto invece metteremo il valore di a. Vediamo cosa otteniamo. Trasciniamo giù in basso l'1, 1 per a, 0 più a, va bene? A per a alla seconda, 0 più a alla seconda, a alla seconda per a fa più a alla terza, e alla terza meno alla terza fa 0. Va bene? Qui otteniamo un polinomio q di x che è uguale a che cosa? A x alla seconda. Vedete che chiaramente il mio polinomio q di x è di secondo grado perché abbiamo eseguito la divisione tra un dividendo di terzo grado e un divisore di primo grado, va bene? Più a alla seconda. D'accordo? Questo è il nostro polinomio quoziente. Quindi, cosa possiamo scrivere? Possiamo scomporre i fattori x alla terza meno a alla terza, e lo possiamo vedere come il prodotto, grazie appunto al teorema della divisione euclidea, del quoziente per il polinomio divisore. Quindi x alla seconda più ax, attenzione qua c'è un piccolo errore, ax, sono dimenticato di mettere x, più a alla seconda, d'accordo? Che moltiplica x meno a. Diamo da un valore, tanto per esempio, così per esempio, d'accordo? Possiamo scrivere a uguale a 2, va bene? Per a uguale a 2, cosa otteniamo? Otteniamo x alla terza meno 2 alla terza, 8, è uguale a x alla seconda più 2x più 4, che moltiplica x meno 2. E questa cos'è? È una scomposizione in fattori. Questa è una regoletta di scomposizione in fattori che riguarda la differenza tra due cubi. Come il pennarello qua è finito, d'accordo?
Questa regola di scomposizione di fattori l'abbiamo ricavata proprio grazie al teorema di Ruffini. Chiaramente A può assumere infiniti valori, va bene? L'altra regola di scomposizione di fattori riguarda non più la differenza di cubi, ma la somma di cubi. E come si scrive? Come andremo a scrivere la somma di cubi? Chiaramente è un esercizio che potete fare per casa, questo, va bene? Quindi procedere allo stesso identico modo. Anche la somma di cubi, quindi x alla terza più alla terza, la possiamo vedere come divisibile non più per x meno a, ma per x più a, d'accordo? E otterremo una scomposizione di fattori di questo tipo, x alla terza più a alla terza uguale x alla seconda meno ax più a alla seconda che moltiplica x più a. D'accordo? Se noi andiamo a fare lo stesso esempio numerico di prima, cioè vogliamo scomporre il binomio con a uguale a 2 x alla terza più 8, cosa otteniamo? Mettiamo al posto di a 2, otteniamo x alla seconda meno 2x più 4 che moltiplica x più 2. Va bene? Anche questa è un'ottima regola di scomposizione in fattori. Facciamo un'ultima osservazione. Il trinomio che abbiamo ottenuto assomiglierebbe al quadrato di un binomio. Vedete? X alla seconda quadrato perfetto, 4 al quadrato perfetto, anche qua x alla seconda quadrato perfetto e 4 quadrato perfetto. Peccato che il monomio che ho indicato qui, più 2x e meno 2x, non sia il doppio prodotto di x e di 2. Va bene? Qua dovrei ottenere 4x meno 4x, qua dovrei ottenere più 4x, ma non ottengo appunto questo risultato. Quindi questi due trinomi vengono anche detti falsi quadrati, sono dei trinomi irriducibili, va bene? Non si possono questi scomporre in fattori, va bene? Lo vedremo un po' più avanti. Quindi ne ho approfittato in questo modulo di polinomi per dare degli spunti di introduzione a tutte quelle che saranno le tecniche di scomposizione in fattori. Quindi sto parlando di quell'argomento che tratteremo nei prossimi video. Con questo video ho concluso l'argomento dei monomi e dei polinomi.